Fratelli, come abbiamo messo sul gruppo di WhatsApp, oggi io comincerò una nuova serie e io pregava su quello che doveva predicare e questa settimana il Signore ha parlato a me sul mio cuore il desiderio di predicare sulle 7 chiese dell'Apocalisse. Credo che settimana scorsa abbiamo parlato della chiesa di Atti e credo che possiamo, almeno per 8 settimane, se facciamo il conto con la settimana scorsa, parlare sulla chiesa e imparare con queste chiese dell'Apocalisse. E il tema, il nome di questa serie, La Chiesa sotto esame. Immaginate che il Signore possa un giorno scrivere una lettera alla nostra Chiesa. Che cosa direbbe il Signore sulla Chiesa di Asti? Quali dovrebbero essere le qualità, se le abbiamo, o anche i difetti, le cose da sistemare? Avete già pensato in questa possibilità? Se il nostro Dio, il Signore di questa Chiesa, scrive una lettera per noi, così credo che possiamo imparare con queste 7 chiese che hanno ricevuto lettere del Signore della Chiesa. E così la prima chiesa che vedremo oggi, la chiesa di Efeso, il primo amore che si è spento. Vi invito ad aprire la parola Apocalisse, capitolo 2, e solo aspettare perché dopo faremo la lettura. No, scusi, faremo subito. Apocalisse, capitolo 2, dal versetto 1 al versetto 7. Chi ha già trovato? Dice così la parola del Signore. All'angelo della chiesa di Efeso scrivi: queste cose dice colui che tiene le 7 stelle nella sua destra e cammina in mezzo ai 7 candelabri d'oro. Io conosco le tue opere, la tua fatica, la tua costanza. So che non puoi sopportare i malvagi e hai messo alla prova quelli che si chiamano apostoli, ma non lo sono, e che li hai trovati bugiardi. So che hai costanza, hai sopportato molte cose per amor del mio nome e non ti sei stancato. Ma ho questo contro di te, che hai abbandonato il tuo primo amore. Ma ho questo contro di te, che hai abbandonato il tuo primo amore. Ricorda dunque da dove sei caduto, ravvedite e compi le opere di prima, altrimenti verrò presto da te e rimuoverò il tuo candelabro dal suo posto, se non ti ravvedi. Tuttavia, hai questo, che detesti le opere dei Nicolaiti, che anch'io detesto. Chi ha orecchi, ascolti ciò che lo Spirito dice alle chiese. A chi vince
io darò da mangiare dell'albero della vita che è nel paradiso di Dio. Preghiamo. Signore, noi ti ringraziamo per la tua santa parola. La tua parola è fonte di istruzione per le nostre vite. Abbiamo bisogno, Signore, di riflettere ogni giorno sulla tua parola, affinché la nostra vita possa essere cambiata per la tua gloria, per la tua lode. Ti chiediamo che il Signore possa parlare ai nostri cuori ancora una volta stamattina per la tua gloria e per la tua lode. Ma ti chiediamo nel nome di Gesù. Amen. Nel 1966 un pastore riformato molto famoso chiamato Martin Lloyd Jones, questo che è stato chiamato il principe dei predicatori riformati, dice che a 1966 ha predicato una delle sue ultime predicazioni a Westminster Chapel. Dopo 40 anni di ministero, molti nel Regno Unito lo consideravano questo grande predicatore. Eppure, alla fine della sua vita, Lloyd Jones ha fatto una confessione a un giovane pastore. Lui ha detto che la più grande tragedia in una chiesa è quando conserva la forma, ma ha perso il suo fuoco. Conserva la forma, ma ha perso il fuoco. E questo sicuramente accade nella vita cristiana. Una fiamma che prima ardeva con fervore, tante volte è ridotta a fumo. Continuiamo a frequentare il culto, a fare teologia, a correggere gli errori, ma il cuore non arde più per Cristo. Questo è esattamente il messaggio che Cristo invia alla chiesa di Efeso. È come se Cristo potesse dire a quella chiesa: avete fatto tanto, ma avete dimenticato l'essenziale, avete lasciato il vostro primo amore. Il libro dell'Apocalisse, che noi studieremo questa settimana, nelle prossime settimane, come lo sappiamo, almeno una informazione abbiamo. È l'ultimo libro della Bibbia. Questo tutti siete sicuri. Questo libro è stato scritto attorno da 95 d.C., durante la persecuzione dell'imperatore Domiziano. Questa rivelazione fu data all'apostolo Giovanni mentre si trovava esiliato sull'isola di Patmos. E proprio lo stesso libro di Apocalisse dice che Giovanni era esiliato a causa della parola di Dio. Capitolo 1, versetto 1. Lì, a Patmos, Giovanni riceve una visione gloriosa di Cristo. Cristo risorto e glorificato in mezzo alla sua chiesa. Nel capitolo 1, questo che noi non leggeremo, ma vi consiglio a leggere a casa, Gesù si presenta come colui che tiene le 7 stelle nella sua destra. Versetto 20.
del capítulo 1, e che cammina in mezzo ai 7 candelabri di oro. Questi sono 2 simboli, 7 stelle, 7 candelabri. E il proprio Gesù spiega questi simboli al versetto 20 del capitolo 1. Dice che i candelabri rappresentano le 7 chiese, come il candelabro che nel tabernacolo illuminava il luogo santo. Così la Chiesa è chiamata a essere luce nel mondo. Quando la Chiesa perde il suo amore, perde la sua luce. E dopo anche il Signore Gesù parla delle 7 stelle e dice che queste stelle sono gli angeli delle 7 chiese. Questo termine greco, angelos, significa messaggero, ossia sono i pastori, i leader spirituali di quella chiesa. Questa lettera è stata consegnata ai pastori delle 7 chiese. Solo che queste lettere sono state indirizzate ai pastori perché è un messaggio davvero importante, ma il contenuto non è rivolto solo ai pastori, ma all'intera comunità. Queste lettere sono a 7 chiese reali, scritte a chiese che realmente esistevano in Asia. Ma sono anche lettere profetiche, rappresentano i diversi profili spirituali che si trovano nelle chiese di ogni tempo. Ogni lettera, come abbiamo letto al versetto 7, finisce con la frase: chi ha orecchi ascolta ciò che lo Spirito dice alle chiese. Al plurale, non è alla chiesa, alle chiese. Il messaggio non è solo per Efeso, ma questo messaggio è anche per Asti, per le chiese del Piemonte, per le chiese dell'Italia. Ogni chiesa, in ogni secolo, è chiamata a confrontarsi con queste parole. Chi ha orecchi, ascolta ciò che lo Spirito dice alla Chiesa. E qual era questa Chiesa di Efeso? Cosa sappiamo di questa Chiesa? Efeso era una delle città più importanti del mondo antico, capitale della provincia romana d'Asia. Contava oltre 250.000 abitanti. Era un porto strategico, un centro commerciale, religioso, famosa per il tempio della Artemide di Diana, una delle 7 meraviglie del mondo. La chiesa di Efeso, questa chiesa, è stata fondata da Paolo durante il suo terzo viaggio missionario. Abbiamo una lettera intera scritta a questa chiesa per Paolo. Paolo è rimasto per 3 anni a Efeso. Il suo ministero più lungo in una città. E Paolo può testimoniare un grande risveglio, conversione, battesimi, segni, potenza. Il nome del Signore fu glorificato a Efeso e la parola si diffuse in tutta la provincia. Cioè che Timoteo, quando è stato inviato per Paolo per lavorare come un tipo di vescovo, di pastore dei pastori, Timoteo è inviato a Efeso perché l'influenza di quella chiesa era per tutta la regione dell'Asia Minore. Secondo la tradizione, dopo Timoteo, quella chiesa è stata anche guidata per Giovanni. Era una chiesa che influenzava altro, era dottrinariamente forte,
aveva ricevuto una delle epistole più profonde del Nuovo Testamento, ma qualcosa era cambiato. Magari come ha confessato Lloyd Jones a quello giovane, la chiesa di Efeso era rimasta la forma, ma il cuore si era raffreddato. E così in questa lettera possiamo trovare lezioni profonde per la nostra chiesa di oggi. La prima lezione è che Cristo conosce profondamente la sua chiesa. Gesù si presenta come colui che tiene le 7 stelle nella sua destra, versetto 1, e cammina in mezzo ai 7 candelabri d'oro. Questo significa, Gesù non è lontano dalla Chiesa, Gesù cammina in mezzo alla Chiesa. Gesù c'è le chiese sotto le sue mani. In questa camminata Gesù osserva, ascolta, pesa il cuore. Ma sa qual è la grande realtà per noi? È che quello che cammina in mezzo alla Chiesa non è un osservatore esterno, ma è il Signore della Chiesa, è il capo della Chiesa. E quello che conosce bene la Chiesa inizia con parole di lode. Versetto 2: io conosco le tue opere. Guarda che bella frase che il Signore Gesù ha detto a quella Chiesa: io conosco le tue opere, la tua fatica, la tua costanza. Ma che bella cosa se Gesù dice questo alla Chiesa di Asti: io conosco, voi siete operosi, voi lavorano tanto, voi siete costanti. Qui il verbo conosco nel greco indica non è solo una conoscenza come io posso dire io conosco Guilherme, no, è una conoscenza perfetta. Cristo conosce ogni azione fatta nel suo nome, ogni sforzo, ogni fatica, tutto il lavoro della Chiesa. Il Signore conosce il vostro lavoro. Efeso era una chiesa attiva, instancabile, tenace. Oltre, questa era una chiesa discernente. Al versetto 6 dice che quella chiesa non sopportava i falsi apostoli, li metteva alla prova e li smascherava. Aveva una teologia sana. Al versetto 6 il Signore Gesù dice: tuttavia hai questo, che detesti le opere dei Nicolaiti, che anch'io detesto. Chi erano questi Nicolaiti? Questo era un gruppo eretico che insegnava una falsa libertà, forse un antinomismo, come diciamo, che tollerava immoralità, sincretismo religioso. Efeso resisteva a questa seduzione. Ma attenzione, quella chiesa che era attiva, quella chiesa che era instancabile, tenace, discernente, che detestava le opere dei falsi apostoli, le opere. Tutto questo non bastava. Fate attenzione, una chiesa può essere ortodossa, attiva, perseverante, eppure mancare del cuore.
Possiamo avere mente, ma non avere cuore. Possiamo avere una teologia sana, come la Chiesa di Efeso, ma se il nostro cuore non arde, se il nostro cuore non è vicino al nostro Dio, qualcosa è sbagliato. E Cristo rimprovera la mancanza d'amore. Questa è la seconda lezione che dobbiamo imparare. Secondo concetto, Cristo rimprovera la mancanza d'amore. Versetto 4: ma ho questo contro di te, hai abbandonato il tuo primo amore. Mi piace sempre paragonare questa idea del primo amore come due persone che sono innamorate all'inizio del fidanzamento. Quella passione, quella volontà di essere insieme, di parlare al telefono tutto il giorno, di chiamare, ricevere messaggi, ricevere regali, fiori. Quell'amore forte, quello amore come un marchio che tutti noi abbiamo all'inizio. Solo che sembra che con il passare degli anni questo amore si raffredda. Non abbiamo gli stessi atteggiamenti, non facciamo come facevamo prima. A volte diciamo di dire ti quiero bene. Sapete che in italiano ti amo non è come ti amo in portoghese. Ti voglio bene. Ti voglio bene. A volte lasciamo di dire, a volte lasciamo di fare quelle azioni che parlano del nostro amore. E qui è il punto cruciale. Dopo una lunga lode di quella chiesa di Efeso, adesso viene il colpo secco. Ho questo contro di te. Questa è una denuncia. Hai abbandonato. Questo verbo nel greco è molto forte. È lasciare, trascurare deliberatamente. Questo primo amore non è solo un'emozione passeggera, è l'amore originario, quella della conversione, della comunione con Cristo, dell'intimità con Dio. Chi ha conosciuto il Signore nella vita adulta può capire questo molto bene. È quello inizio. Quando abbiamo il desiderio di leggere tutta la Bibbia ogni giorno, leggiamo, di pregare, di essere con il nostro Dio, di restare in chiesa lunedì, martedì, mercoledì, di arrivare nel culto prima di tutti e di essere l'ultimo a andare via. Questo è quello primo amore. Quando vogliamo essere sempre insieme alla Chiesa, alle persone. Ma la domanda è: perché questo amore si raffredda? Cosa abbiamo fatto che questo fuoco è diventato fumo? Il problema è che si può avere zelo senza amore, verità senza tenerezza, disciplina senza devozione. Solo che il problema è che Gesù non si accontenta con questa vita.
senza amore anche l'opera più ortodossa perde valore. E questa parola è per noi oggi. Come sono i nostri culti? Dov'è il nostro cuore mentre cantiamo, mentre sentiamo la parola, mentre siamo in mezzo ai fratelli? Come sono le nostre famiglie? Sono famiglie veramente cristiane? O ci diciamo essere cristiani solo perché andiamo alla chiesa una volta alla settimana? Ma i nostri atteggiamenti, le nostre parole, le nostre azioni, la crescita dei nostri figli segue la parola del Signore? Come sono? Questa è una domanda difficile. Come sono le nostre preghiere? Abbiamo lasciato di pregare? O facciamo solo quella preghiera burocratica prima di dormire, prima di riposare? Ma abbiamo tempo separato per la preghiera? Questo riempie il nostro cuore di gioia, essere alla presenza del nostro Dio. Ho già detto questo esempio qualche tempo fa. Immaginate che, ho detto settimane scorse magari, immaginate che il marito dice all'amore: io ti voglio bene, però voglio vederti solo alle domeniche. Adesso da lunedì a sabato non ci troviamo più in più, solo alla domenica. Le mogli possono fidarsi in questo amore? Sì, Isabella? Ti fidi in questo amore se tuo marito dice solo a domenica voglio vederti, voglio parlare con te solo alla domenica, voglio dire che ti amo, che ti voglio bene solo alla domenica? Questo modo di amare non serve. Il problema è che tante volte diciamo che amiamo il nostro Dio, solo che vogliamo questo tempo con Dio solo alle domeniche. Il nostro amore è raffreddato. Il nostro amore è fermato di un giorno nella settimana. E sa qual è il problema? È che è possibile continuare a fare tutto bene e non ardere più per Cristo, perché per le persone, per il pastore, se io posso vederti ogni domenica qui, sicuramente io penserò che cammina tutto bene nella tua vita spirituale, che tu ama il Signore con tutto il tuo cuore, perché è possibile fare tutto giusto, ma il cuore essere sbagliato. Gesù sa quello che è più duro, quello che Gesù ha rimproverato, perché questa Chiesa non ha fatto qualcosa di sbagliato. Quella Chiesa non ha sbagliato la teologia, quella Chiesa non ha sbagliato l'adorazione comunitaria, quella Chiesa non ha lasciato di magari fare opere di misericordia. Credo che quella Chiesa era raggiunta ogni domenica. Il problema è che hanno abbandonato il primo amore. La terza lezione per noi è che Cristo chiama a ravvedimento.
e renova la promessa. Versetto 5, la prima parte. Ricorda dunque da dove sei caduto, ravvediti e compi le opere di prima. Ma che bella cosa! Il Signore non solo rimprovera, ma chiama al ritorno. 3 imperativi ci vengono dati. Il primo, ricorda, fermate, riflette da dove sei caduto, cosa è cambiato, quando è cominciato il tuo raffreddamento, ricorda dove sei caduto. Dopo, ravvediti. In questo caso significa cambia direzione, confessa al Signore il tuo allontanamento, confessa al Signore che sei raffreddato, che il tuo cuore non ama come all'inizio, come prima, e torna alle opere di prima. Se all'inizio questo primo amore era un marchio, torna alle prime opere, torna a quello che tu facevi prima, mi faceva con questo amore potersi essere più forte. Se all'inizio io pregavo in più, devo tornare a pregare in più. Se all'inizio io leggevo la Bibbia in più, devo tornare a leggere in più. Se all'inizio io venivo alla chiesa, adesso la puntata, non perdevo una riunione di preghiera, devo tornare alle prime opere. Ma quello che io facevo prima, che mi ha portato a questo primo amore. Solo che l'avvertimento è serio, perché la seconda parte del versetto 5 il Signore dice: altrimenti verrò presto da te e rimuoverò il tuo candelabro dal suo posto, se non ti ravvedi. In altre parole, se non c'è amore, Cristo si ritira. Non basta solo la dottrina, serve la devozione. Infine, questa promessa gloriosa, versetto 7, la seconda parte: a chi vince, io darò da mangiare dell'albero della vita che è nel paradiso di Dio. Quest'albero riporta al giardino dell'Eden, ma qui questo è in mezzo alla città di Dio. Questo significa, cosa significa? Parliamo della vita eterna. Quello che vince sarà per sempre con il Signore. Solo chi ama fino alla fine. Per concludere, fratelli, il Vangelo è per il cuore freddo. Non pensate che il Vangelo è solo per coloro che ancora non conoscono a Cristo. Il Vangelo è anche per coloro che il cuore è raffreddato. Perché Cristo ha amato il Padre con tutto il suo cuore, ha obbedito in ogni cosa e ha amato la sua Chiesa fino alla croce. È questo amore che ci salva, ma è anche questo amore che ci richiama. Oggi Cristo cammina in mezzo a noi. Cristo cammina in mezzo a questa Chiesa e dice: torna a me.
Non basta solo essere riformato, attivo, impegnato. Cristo dice a noi stamattina: ti voglio pieno d'amore, non solo per il ministero, ma per me. E la buona notizia è che questo amore non si è mai spento. Se il nostro cuore fuma, il Signore può riaccendere la fiamma. Il Signore possa benedire le nostre vite e aiutarci a trovare questo primo amore. Preghiamo.